dal libro dei numeri in quei giorni Balaam alzò gli occhi e vide Israele accampato tribù per tribù allora lo spirito di Dio fu sopra di lui egli pronunciò il suo poema e disse oracolo di Balaam figlio di Beor e oracolo dell'uomo dall'occhio penetrante oracolo di chi ode le parole di Dio di chi vede la visione dell'onipotente cade e gli è tolto il velo dagli occhi come sono belle le tue tende Giacobbe le tue dimore Israele si estendono come vallate come giardini lungo un fiume come aloe che il signore ha piantato come cedri lungo le acque fuiranno acque dalle sue secchie e il suo seme come acque copiose il suo re sarà più grande di Agag e il suo regno sarà esaltato egli pronunciò il suo poema e disse oracolo di Balaam figlio di Beor oracolo dell'uomo dall'occhio penetrante oracolo di chi ode le parole di Dio e conosce la scienza dell'altissimo di chi vede la visione dell'onipotente cade e gli è tolto il velo dagli occhi io lo vedo ma non ora io lo contemplo ma non da vicino una stella spunta da Giacobbe e uno scettro sorge da Israele grazie a tutti